Pubblichi da mesi, migliori ogni video, ci metti impegno e le visualizzazioni restano uguali, a volte addirittura più basse, e non sai cosa stai sbagliando. Hai già sentito ci vuole tempo e capisco se non ti aiuta. In 10 mesi ho pubblicato 88 video lunghi per arrivare a 100 iscritti su questo canale. Ho un secondo canale che invece ha monetizzato in 2 mesi. La stessa persona, 2 ritmi diversi. Ho capito cosa è importante per sopravvivere, te lo racconto in questo video. Prima di tutto voglio dirti una cosa, la sensazione che hai è normale. Guardi i numeri dei canali più grandi e ti chiedi cosa hanno fatto di diverso da te. Pubblichi un video, lo controlli dopo un giorno e le visualizzazioni restano sempre uguali. E inizi a chiederti se conviene continuare, se stai solo parlando nel vuoto. Anche a me è successo. Su Motivazione Stoica i primi video ricevevano pochissime visualizzazioni e ci sono stati momenti, per imprevisti, per stanchezza, in cui ho dovuto rallentare. Ho pensato di fermarmi. Non ti sto per dire che va tutto bene, ma ti dico cosa ho imparato restando abbastanza a lungo da vederci chiaro. Ho 2 canali YouTube. Questo Personal Brand, dove parlo di crescita su YouTube per acquisizione clienti, per chi come me lavora con consulenti e professionisti. E un secondo canale, Motivazione Stoica, video su relazioni difficili, con soluzioni pratiche ispirate alla filosofia stoica, Faceless. 2 canali diversi, con la stessa persona dietro. Non ho una formula su perché uno è cresciuto più veloce dell'altro. Argomenti diversi, formati diversi, un pubblico diverso. Posso dirti con certezza solo una cosa, non esiste un ritmo uguale per tutti. Se lavori come consulente o professionista, sai già che i primi clienti arrivano dopo mesi di lavoro, che qualcuno ti nota quando meno te lo aspetti. Su YouTube funziona allo stesso modo. Su Motivazione Stoica ho pubblicato un video che mi ha portato alla monetizzazione. È partito piano, poi dopo qualche giorno è cambiato qualcosa e YouTube ha iniziato a mostrarlo a molte più persone. E c'è un secondo video, pubblicato dopo, che ancora oggi, da mesi, continua a generare visualizzazioni e guadagni costanti, ogni giorno. Anche su questo canale, un esempio più piccolo, un tutorial base su CapCut, pubblicato mesi fa, sta ancora ricevendo impressioni, come il primo giorno. Non puoi prevedere quale video spingerà il tuo canale, ma esiste un percorso per aumentare la probabilità e non è complicato come sembra. Ti racconto il metodo che uso per decidere cosa pubblicare. Guardo cosa il mio pubblico premia già, quali video mantengono le persone più a lungo, guardo cosa funziona nei miei competitor diretti e anche fuori dalla mia nicchia. Cerco un video con un rapporto tra visualizzazioni e iscritti molto più alto della norma, si chiamano outlier, e li analizzo, non per copiarli, ma per adattarli con la mia esperienza. Se pubblichi con costanza ma non capisci perché il canale non cresce, ho creato un Client Audit YouTube. Un'analisi che puoi fare per capire cosa sta frenando il tuo canale, nicchia, formato o il tempo che ci metti. Lo ricevi gratis iscrivendoti alla newsletter, il link in descrizione. Ora ti dico una cosa che non dice quasi nessuno. A volte fai tutto giusto, titolo studiato, thumbnail provata, contenuto utile e il video lo stesso non riceve visualizzazioni. Non sempre l'impegno viene ripagato, non è colpa tua e non significa che stai sbagliando qualcosa che non vedi. A volte è solo così. Non te lo dico per scoraggiarti, te lo dico perché se nessuno ti informa quando ti accade puoi pensare di essere l'unico, non sei l'unico. Quindi cosa vuol dire sopravvivere con un canale piccolo? Non aspettare che il tempo faccia il lavoro da solo, vuol dire continuare a pubblicare e migliorare ogni volta qualcosa di specifico, non tutto insieme, una cosa alla volta. E vuol dire anche una cosa che ho imparato a mie spese, farsi aiutare quando serve. Anche io mi sono fatto seguire da persone più esperte di me, che avevano già fatto la strada che sto facendo io, che avevano già imparato quello che dovevo imparare io. Non è una scorciatoia, ma è utile per fare meno errori, perdere meno tempo e ridurre il rischio di abbandonare proprio nel momento sbagliato. Se ora ti trovi in questa fase, pochi iscritti, sforzo che non sembra essere ripagato, devi sapere che resistere non vuol dire sopportare in silenzio, ma continuare a lavorarci con pazienza mentre aspetti il tuo momento. Ed è l'unica possibilità che hai, resisti. E per capire quali segnali indicano che il tuo canale sta per crescere, guarda questo video.